Scorrono quinte al seguito di Febbo, barda auriga che chiude il suo cammino sfiorando seni e fianchi di vette ombrose e gelide che grate il volto accendono. Rovente l'avanscena di tele scosse al vento spumeggia la ribalta, ferro che brucia. Allora strappa il sipario e vola, diretto verso il sole. Ma il buio lo richiama, l'avvolge, lo rinserra. Nel silenzio rimbomba lo sciabordio dell'ombra. La passerella trema, con Icaro e Chinosso lui vola ancora e cade, si spegne sulla scena.